ok ciao a tutti da tiger dopo tantissimo tempo per colpa di da cacca 21 ci siamo ritornati su 64 parte non si sa poi lo vedrete voi nel video sembra far danni stiamo a praticamente abbiamo conquistato praticamente quasi tutta la città tutte le città abbiamo praticamente 84 74 nelle ultime due e niente andiamo alla missione della storia abbiamo fatto quella della polizia che mi guarda che mi ha fatto cadere a bicicletta ben vita di tutte le macchine nuove che mi sono fatto ti sei fatto mamma quanti amici sono figlia devota le immagini che testa la biazza le rettone ci sono sempre voglio kill bin ammazziamo kill bin forse oh hai visto stamattina come idea una quinta forse una sesta era è alla quanta capa mia ma quando finisci tu ma verso la metà di settembre andiamo non c'è la festa è giù andiamo ci sei? non ti vedo e perchè? sto comandando tu stai guidando tu l'elicottero no vabbè stiamo rovinati stiamo rovinati stiamo rovinati moriremo tutti finta ora che me la metto a fare la mascherina andando morire oh tu palazzi scherzetto dai dai muoviti che sono sono mille metri dai non ce la faccio io così spara qualcuno oh stai vieto da sola è la prima sta motosega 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 vai alla palestra la palestra del coglione che cosa vuoi fare? borderlands o centro 4? quello che mi sa che dopo lo vado a cambiare con lo scontrino e quindi mi faccio ordinare quello nuovo vediamo il tempo che arriva quindi facciamo borderlands e poi centro 4 così stoppiamo un po capisci avvicinati un po' al veicolo è un po' al veicolo vada a basso attaccati stai combinando ma girati girati dall'altro lato se no lo devo mirare io forse vai un po' più indietro vai un po' più indietro sono andato di qua posto clienti vicino al veicolo ma io sto guidando il veicolo lo sto guidando io il gp no quello la seguimi il gp no? segnalare 96 e infatti giro come cazzo dovete dover segnalare a basso uuuuup invece ti perdono hehehehehehe 5 su 15 bro ma che ti fa non perdere lo segnalo sono sopra che cosa sta il tigetino vai che cazzo va tigetino gli ammigri un giro non si non si non si ora stacca C'è una minchia ma Ops Vai avanti, vai avanti Gank Non ti mamma Voleva ancora tracciata, tracciata Questa è la mia carriera Che dobbiamo fare? Vai al distributore di benzina Tu seguimi Che dobbiamo andare al distributore di benzina Ma dov'è? Sì, copri il mio cu Sai che mi stanno sparando, coprimi Io non posso fare niente Non ho armi Ah, schienati contro la pompa Mannaggia chi de muuuue Al posto, vai avanti Vai al posto, veloce Muoviti Presa La pesta è in spiaggia Seguimi Oh, segnalo, cammino No, vai più a sinistra Non vedo un cazzo Ok A posto Seguimi Due elicotteri Schianta contro l'elicottero Il segnale è al 79% Ma cazzo lo colpiste Non ti preoccupare Devi avvicinarti che questo segnale non è stato andato Sì, vai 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 Ahah Eh bro, si cercano di non farmi prendere anch'io Però adesso Che ti fa? Che scappa con il figlio di pozzone? Il fumo negro mi usciva, il fumo negro Vuoi combattere il migliore? Mi combattere Il migliore? Il migliore Il migliore è battere il dottore In un Tijuana Il migliore è battere un incontro di vressley Il migliore è battere il migliore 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 Con due due spettate Mi confetti, piccolo Icarus Tu sei troppo vicino al sole Oh mio Dio Quinti essere una b***a e mettere il maschio Se vuoi essere battuto dal passato Se vuoi essere battuto dal passato Apocalypse Io ti auguro Non lo so Non è molta possibilità 16.000 Buono Più trofeo locale Più trofeo locale Stiamo pronti? Stiamo pronti? Mh Ha ringloignito Sei pronto? Spari Prontissimo Prontissimo Giacomina sei pronto? Sì Maestro Miyagi Andiamo allora Munizioni infinite per pistole Buono Robi qua Batsch Non ci sono più problemi C'è un altro problema Che cazzo è sto coso? Maaa Come vieni qua verso! Ho trovato un coso che apre le porte Non vediamo cosa fai nei miei Widen Ma dov'è un cazzo però Ma vabbè sta proprio rubendo qua Qui c'è Oh god, cosa fai? Gond Gond? Cosa significa Gond? Forza fratelli Gond? Cosa significa Gond? Alla pista? E' un po' E' un po' E' un po' E' un po' Vabbè senza bani Vabbè Uccidi le pisce Va bene Immigra che sono persone così e brutto Ma che sembra sempre così oh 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 stanno andando giù oh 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 ui dai cazzo e fammi entrare ficcati dentro ficcati dentro ma sono ficcato ecco eh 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 tander a noob mamma che botta che ha preso quella formaggio spamabile ma quelli qui davanti che cazzo ha oddio zombie fermati dopo pure gli zombie ti immagini che trasformano tutti i cittadini in zombie cazzo non sono brutti però 16.000 veicolo blindato stack arma banksonico azzz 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 Rennalds? Chi più potrebbe mantenere questa città? Inoltre, io amo i miei miei compagni. Signore? E' un'altra cosa? Excuse me. Viola dice che i Saints hanno un nuovo gioco nella città, se questo è il caso che voglio qui. Uh, sì, bravo. E cosa hai bisogno? Ho un problema zombie che voglio... Wait, un che problema? Zombi... Voi direi metaforicamente, questi cittadini di media drugga, no? Questo non è giusto Los Angeles. Ti ci dirò di più. Tu c'era la città? Quindi cosa dici, chiedi? L'indietro preparazione non è in nostro corso, ma... Siamo giocati la città. Non ti preoccupi di spettare la stag? Tu stai acti come mai ho risposto una paramilitaria da prima. Mi chiamati quando è finito. In da papa. Ha visto? Lui tromba Ah hanno agito il ponte per non far andare nell'aria degli zombie Cazzo con dei brutti una maschera Ah è vero, ma c'è un dubbo che sembra il naso dell'elefante L'elefante Devi sparare con i... Andiamo al lato Aspetta un secondo Ma il reddolo sopra Aspetta, lo devo lanciare di là Fatto? Nell'acqua va lanciato per questo Allora fai una cosa, devo ammazzare i zombie che io faccio i conteni Vai da viola Io sono morto bro Ma che cazzo No, ormai devi scendere Oh sì, andiamo, andiamo, andiamo Ma questa è quale città è, scusa? Minchia, com'è combinata sta città Non era così prima Di qua devi entrare, ringoglione Stai attento E ci siamo quasi Ecco dove cazzo è andato a finire Dai cazzo Non è che ci va in acqua Guarda che figlio di puttana Si ferma in mar... Wow, si ferma in marcia a piede Aspetta che lo mandiamo in due Non posso Non sento così cazzo Let me check you Shit Open, open, open Il bestione che devo fare proteggere viola che due palle comunque questo gioco non manca niente, zombie, tutto quello che vuoi che facciamo scappa con il camion o inondalo io lo inondo cosa cambia zombie come amici non li voglio salviamo non posso salvare, forse ho doppio trofeo va Ma questo è ancora vivo Bart Reynolds Amico supporto SWAT Oggetto maschi Trofeo guadagnato Vabbè per oggi è tutto Alla prossima puntata Ciao a tutti Da che te stravicchi Arrivederci Grazie